Salve a tutti e benvenuti a questa nuova puntata di Soundtrack City e benvenuto anche a Massimo Privitera. Ciao Massimo. Ciao Marco Testoni, benvenuti a tutti. Allora, oggi insomma abbiamo un regista abbastanza, come dire, controverso. Sto parlando di Walter Veltroni. Tutti quanti più o meno lo conosciamo ovviamente per la sua carriera politica, è stato anche sindaco di Roma. Dopodiché però è stato uno di quei, ultimamente ci sono spesso degli attori che diventano politici, lui ha fatto il percorso inverso. Una volta uscito dalla politica ha iniziato una sua carriera registica, ha fatto dei film, l'ultimo che io ricordi si chiama Quando, ma tanti altri. A volte la critica l'ha trattato bene, a volte la critica l'ha trattato molto male, ma in questo caso noi abbiamo un Veltroni che si è fatto promotore di un'iniziativa secondo noi lodevolissima, e cioè la riscoperta di riprese televisive del concerto di Lucio Dalla al Village Gate del 1986 di New York. Sono state ritrovate queste riprese ed è uscito un film, peraltro in Dolby Atmos, con una sorta di prosecuzione di queste riprese, e cioè della genesi di un brano famosissimo che si chiama Caruso, che ora Massimo ci spiegherà che cosa ci azzecca e come si è svolta questa genesi. Insomma, secondo noi questo documentario vale la pena andarlo a vedere perché è proprio storico, soprattutto per gli appassionati di Dalla, ma non solo. Massimo è andato a intervistarlo all'Anteo di Milano. Ci racconti un po' qualche notizia in più di questo film documentario. Allora, dall'America Russo, album storico importantissimo nella carriera di Lucio Dalla, per l'appunto del compianto Lucio Dalla, diventa questo film, come dicevi tu benissimo, di Walter Veltroni, Il concerto perduto. Un racconto che per metà è una sorta di docufilm. Walter Veltroni non è nuovo a questa tipologia di evento tributo musical filmico, infatti realizzò qualche anno fa, sempre in maniera archeologica, perché poi vi racconto come è arrivato diciamo, ad avere questo concerto perduto tra le mani di Dalla, e realizzò Fabrizio De André e PFM Il concerto ritrovato. In quel caso lì, a differenza di questo qui, le riprese erano fatte da una sola camera, e l'audio era monoaurale, quindi ha avuto anche una difficoltà enorme nel ricostruire poi tutto il concerto. Qui per fortuna devo dire che il lavoro che hanno fatto coloro che hanno poi realizzato la parte suono del film, quindi tutta la ricostruzione del suono di questo concerto in Dolby Atmos, è qualcosa di spettacolare. Le camere erano molte, era una troupe americana, la regia diciamo, del concerto è di Ambrogio Lo Giudice, un regista, caro amico di Lucio Dalla, che all'epoca era giovanissimo e seguì in questa impresa titanica Dalla in America, a New York, per realizzare questo suo sogno di suonare dove avevano suonato grandissimi jazzisti. Dai Village Gate ha visto Miles Davis, dei Brubeck e tantissimi altri, e quindi proprio il tempio della musica jazz di tutti quegli autori che Dalla amava. Però ci devi spiegare una cosa. Qual è il gancio con Caruso, con la canzone Caruso? Allora, Dalla realizzò questo concerto che andò benissimo, sia italiani che americani che non lo conoscevano si trovavano all'interno di questo evento epocale. Poi decise ovviamente di inserire una canzone inedita che accompagnasse l'album Dall'America. Diventa Dall'America Russo, bellissimo poi il titolo così, nella sua integralità, perché lui cosa succede? Torna dall'America, si trova sulla sua barca, la sua barca ebbe un incidente al motore, si trovò in mezzo al Golfo di Sorrento e manca a farla apposta, il caso volle, il destino o il fato, come volete chiamarlo, chiamatelo, di trovarsi all'hotel Excelsior dove soggiornò per l'ultima volta un malato, Enrico Caruso, e dove scrisse diciamo, realizzò gli ultimi giorni della sua vita insieme alla moglie, alla figlia. E allora cosa si trova? Si trova lì, neanche a farla apposta, l'unica camera libera in quel periodo di grande stagione di affluenza di ospiti era quella proprio di Enrico Caruso, quindi con quadri, immagini, locandine.
si trova in quella camera e, preso da colto, da ispirazione, questa qui veramente direi quasi fiabescamente magica, si chiude in quella stanza per 1 giorno e mezzo e scrive in realtà in 10 minuti quella che poi noi sappiamo essere la bellissima canzone Caruso. Diciamo che le vicissitudini vollero che questa canzone lui la scrisse perché e qui è un altro momento eccezionale, l'allora barista di questo Hotel Excelsior, Angelo Leonelli, ve lo cito perché racconta a Dalla durante una colazione la leggenda di questo Caruso che si innamora di questa ragazzina che gli si propone come soprano per diciamo avere un giudizio canoro da parte del grande tenore, e lui si innamora di questa ragazzina. Ecco, la leggenda è leggenda, come tale non ha un briciolo di verità, però non so quanto sia leggenda, perché poi ci fecero anche una fiction su tutto questo, dove ripetevano sempre questa storia. Forse qualche cosa di vero ci deve essere. Dicevano che questa ragazza veramente si propose per farsi ascoltare canoramente a Caruso, però era uno disse era una cagna nel modo di cantare, quindi mandate proprio via, cioè pelata e via andare. Quindi, e poi Caruso era molto innamorato della moglie, aveva la figlia, quindi non è che anche i proprietari dell'albergo non è che avesse avuto stare liaison. Comunque fatto sta però, che questa eventuale liaison ha dato la stura a un pezzo fenomenale che è quello di Dalla, che ricordiamo cantò anche Pavarotti, per dire l'inciso. Bravissimo. E nel film, non avendo poi ovviamente diciamo delle riprese ad hoc su questa canzone, poi in realtà le riprese che si vedono di questo Dalla già invecchiato che canta Caruso sono quelle prese, regalate al Walter Veltroni e alla produzione da John Turturro dal famoso film Passione, bellissimo, una sequenza inedita dove Dalla canta per intero di spalle letteralmente al pubblico, canta la canzone Caruso davanti al Golfo di Napoli. Posso concludere, Massimo? Io non l'ho visto il film, ma tu me l'hai in qualche modo raccontato, che poi c'è un'altra canzone importantissima, almeno per me, che è La Sera dei Miracoli, che da quanto ho capito conclude il film, che è una canzone riferita, lo stesso Veltroni ne parla, riferita poi all'esperienza di Renato Nicolini, che è stato l'ideatore, l'inventore dell'estate romana, che ha anche lì ispirato in maniera leggendaria la stesura di una canzone che, non essendo poi lui romano, ma ha fatto una delle più belle canzoni su Roma che si siano mai ascoltate, La Sera dei Miracoli. Quindi credo insomma che sarà molto commovente vedere questo documentario. Moltissimo. Il documentario contiene una serie di interviste inedite ad Angela Baraldi, cantautrice rock e attrice che ha seguito in concerto tantissime volte Lucio Dalla, soprattutto in questo tour americano che è partito dal Canada e è finito fino a New York. Poi ovviamente chi era la band che accompagnò in questo concerto meraviglioso? Stadio, quindi Gaetano Curreri, Ricky Portera, critico musicale Gino Castaldo, regista Ambrogio Lo Giudice, all'autore televisivo Nicolo Sisto e Paolo Glisenti e tantissime. È un cameo amichevole di Danilo Rea che suona e vi ricordo che molti l'hanno dimenticato, ma il caro Lucio Dalla ha realizzato ben 12 colonne sonore in carriera per Monicelli, Avati, Enzo Daloi, Pinocchio, Verdone, ha vinto 3 Nastri d'Argento e ha avuto 2 candidature ai Davide Donatello, quindi non è che è una carriera così. Certo. Allora riscopriamo anche il Lucio Dalla, compositore di colonne sonore. Ci tengo a chiudere, il film va 3 giorni in sala, il 20, il 21 e il 22 novembre, e quindi da non perdere, ma l'esordio, diciamo, con tanti amici che hanno lavorato, collaborato e passato la vita insieme a Lucio Dalla, è il 19 novembre al Pop-Up Cinema Medical 4K di Bologna. Naturalmente a Bologna. E allora direi di andarci a vedere e sentire la tua intervista a Walter Veltroni. Alla prossima. Buona visione. Allora, intanto grazie. Il suo film mi ha colpito parecchio.
Io sono un fan di Lucio Dalla, avendo visto 3 volte in concerto quando ero anche ragazzino, tra l'altro al Teatro Greco di Siracusa, dove cadde col sax mentre lo suonava, rovinosamente, però saltellò come un giullare, infatti lasciando tutti a bocca aperta. No, le volevo chiedere, il suo film è un film musicale e suona molto di note e cinema. E ci ho visto tantissimo il Dalla, che una volta uno disse un Dalla rivoluzionario della musica, ma inconsapevole di esserlo. Lei, 37 anni fa, essendo stato anche amico di Dalla, avrebbe mai immaginato di realizzare un film su di lui da regista, sulla sua musica, sul suo modo di scrivere e di cantare? No, allora no, certamente i nostri, diciamo, percorsi non facevano immaginare questo. Però mi accorsi ancor prima di conoscerlo, alla fine degli anni 60, della grandezza di Lucio Dalla. La sua grandezza musicale, il modo in cui scriveva i testi, la sua profondità e variegata formazione musicale, insomma, mi facevano capire che era un talento assoluto. Io ricordo i primi pezzi, da Puff Boom, quello che fece a Sanremo, prima ancora Sylvie, Il cielo, che era un pezzo meraviglioso. Insomma, non ci voleva molto a capire che era uno dei tanti giganti della musica italiana che si stavano affermando. Dopo la generazione dei Tenco, dei Pavoli, dei Bindi, dei Lauzi, si stava facendo strada una nuova generazione che ci avrebbe dato Battisti, Dalla, De Gregori, Battiato, De André, e potrei proseguire, insomma. Le volevo dire, non molti ricordano, soprattutto quando poi è venuto a mancare Dalla, che lui ha realizzato molte colonne sonore sia per la televisione che per il cinema, tanto 12 pellicole in totale, tra Monicelli, Dalò, Avati, Verdone, tanto poi ha vinto anche Tre Nastri d'Argento, è stato candidato di Donatello. Ma quanto della musica leggera con le sue trasversali combinazioni anche strutturali, musicali, ritrova nel compositore Dalla per il cinema e per la televisione, se rammenta ovviamente alcune delle sue opere cinemusicali? Beh, uno l'ho usata nel film, c'è quella sonora di Lunedì Film che lui fece, che ho usato per una transizione, e poi ho usato un altro brano suo che si chiama Sicilia, che non è un brano, diciamo, nato come colonna sonora, ma è una colonna sonora, quindi lui amava il cinema, era molto colto cinematograficamente, ha fatto cinema, e quindi non c'è dubbio che avesse quella coscienza del rapporto tra immagini e suoni che deve avere chi fa una colonna sonora. Benissimo. E le volevo fare una domanda che un po', diciamo, esula dal film, dall'America Russo. All'interno della comunità artistica è molto sentito il tema dell'intelligenza artificiale e del suo utilizzo. Pensa che questo impatterà in maniera negativa o rivoluzionariamente molto più in avanti rispetto Tutte le innovazioni tecnologiche non sono neutre, ma dipendono dall'utilizzazione che se ne fa. L'intelligenza artificiale può essere utilizzata per ampliare la gamma di conoscenze di cui noi siamo a disposizione o per ingannarci tutti. La scienza ha questa costantemente, come la bomba atomica, come il lavoro sull'atomica, no? E tutto il resto. La scienza ha dentro di sé anche dei principi di distruzione che devono essere costantemente combattuti. Le volevo chiedere, cosa ne pensi dell'avvento delle piattaforme Netflix, Amazon Prime, Disney Plus e quant'altre, sul rischio di un appiattimento di contenuti e di soffocamento dell'aspetto cinematico della sala? Però stiamo vedendo, per esempio, col film di Paola Cortellesi e con altri film italiani, che la gente al cinema ci va, se ci sono delle cose belle ci va, se non ci sono le cose belle non ci va. Questo non la domanda c'è, spesso manca l'offerta. Ecco. Un'offerta che sia anche capace di considerare gli spettatori non come così della gente alla quale regalare dei baracconi così un po' da circo, con tutto il rispetto per il circo che amo molto, ma delle storie. Paola Cortellesi ha fatto
un film che ha dentro di sé una bellissima storia e 2 milioni di persone sono andate a vederlo. A proposito della Cortellesi, che ha usato anche la Sera dei Miracoli, ne ha parlato in conferenza, lei ha detto che una delle sue canzoni preferite di Dalla è Cara. Condivido il sentore perché tra l'altro quando l'ho sentita nel film, in questa interpretazione bellissima, intensa, mi ha colpito emotivamente tantissimo. Ma perché la colpisce in particolar modo Cara? Il testo è fantastico. Il testo di Cara è di una potenza, al tempo stesso di una dolcezza rarissima. Sì, tra l'altro è molto avanti per il periodo, Sì, come lo era sempre stato. Sempre stato uno che arrivava un po' prima degli altri. Quello sicuramente sì. Le volevo chiedere, noi siamo legati ovviamente al mondo della musica applicata alle immagini. Qual è per lei una canzone per film originale che le è rimasta particolarmente nel cuore e quando la sente le evoca qualcosa? Ma sa tante. Se parla di canzone, Originale, sì. I'm Easy di Kid Carradine in Nashville. Ecco, non l'ha detta mai nessuno di quelli che abbiamo intervistato, quindi, perché normalmente è Moon River, il Mago di Oz. Senta, in una parola, in chiusura, perché si dovrebbe andare a vedere dall'America Russo anche se non si è particolarmente appassionati alla figura di Lucio Dalla o del film musicale? Perché l'idea di andare a un concerto di Lucio Dalla nel 2023, secondo me, è sufficientemente fantascientifica da meritare di uscire di casa. Bene, intanto la ringrazio. Grazie a lei. Grazie.